Quando una catastrofe colpisce Trani rumori nella notte vi disturbano? Quando la città trema di paura Trovate un senso di terrore in cantina o in soffitta? Quando non c'è nessuno a cui chiedere aiuto Mi è capitato di vedere spiriti, spiritendi o fantasmi? E chi chiamerai? Tocca a te, killer Due mondi fisici non possono coesistere nello stesso destino È l'AVC della fisica delle partigiane Non sono stato io, Star Wars Vai con la melma! I dati indicano che il mondo dei fantasmi comincia a premere su vari portali interdimensionali Per sfondare nel nostro mondo Bene, sono binari D'interi isolati che affondano negli abissi e nella quinta dimensione Prendete la cornetta e chiamate i professionisti Chiamate e a scappa saltati Siamo pronti a credere in voi A nessun altro piace andare incontro alla morte più di me Slippin' in your bed Oh, who you gon' call? Ghostbusters! I ain't afraid of no ghost B11 I'vetaste la whoia Slippin' in libertà Di believer B11 Caroline B11 whis